Questo spazio è realizzato in collaborazione con Fondazione CR Trieste. Allora, pronti per un'altra puntata di Trieste in diretta? Nella seconda parte parleremo con la direttrice del laboratorio Dottor Scher, un laboratorio di ricerca e sviluppo. Questa ditta è una ditta che ha sede nel Trentino Alto Adige, però il laboratorio di ricerca e sviluppo è invece situato all'area di ricerca e quindi scopriremo quello che ciò a cui stanno lavorando, soprattutto per quanto riguarda le persone che soffrono di celiachia e di altre problematiche. Nella prima parte siamo in compagnia di Ariella Ciuc, presidente di Lunga Vita Attiva, e di Fabio Bolcic, che è un componente, insomma, del direttivo, un associato, con i quali festeggeremo tra l'altro un traguardo molto importante. Lo festeggeremo idealmente perché ho scoperto che in questo paese, dove a certe ore può andare in onda di tutto e di più, non si può nemmeno fare un brindisi. No. Ma insomma, vabbè, avrei tante cose da dire, però mi attengo a una cosa che disse Jane Fonda quando ricevette l'Oscar. Dice: ci sono tante cose da dire, ma non le dirò né qui né adesso. Allora, grazie intanto per essere tornata nei nostri studi e è venuto a trovarci. Parliamo intanto con lui, una volta tanto. Certo. Non sono cavaliere, ma parliamo anche con chi non è un nostro amico affezionato, ma viene per la prima volta. Sì, sicuramente. Allora, quando ha scoperto Lunga Vita Attiva? L'ho scoperta, diciamo, 4 o 5 anni fa, attraverso la promozione di un amico, che peraltro non viene più per altre problematiche, altri impegni che ha, e ho iniziato a nuotare con questo gruppo. Come tutti i triestini credevo di saper nuotare praticamente. In realtà nuotavo, però nuotare bene è un'altra cosa, quindi ho iniziato, e salvo poi le ovvie purtroppo sospensioni, Covid, eccetera, eccetera, ho continuato e continuo tuttora. E ho imparato a nuotare come si deve. È un vostro testimonial anche. Assolutamente. Quasi della prima ora, quasi non proprio fra i primi, perché più o meno 4-5 anni fa. Ma noi avevamo già iniziato almeno un anno prima. Certo. Almeno un anno prima, forse anche 2. 100 nuotatori over 60, ecco. Questo è il traguardo. Sono due cose, questo è uno dei traguardi, no? Sì. Questo è un traguardo, veramente noi leviamo i bicchieri idealmente, per l'amor di Dio. Siamo molto orgogliosi, vero Fabio? Certamente. Siamo molto orgogliosi perché sono 100 over 60 che vengono 2 volte la settimana sistematicamente, mandando anche una giustificazione se qualcuno non viene, e che in qualche modo sono dei modelli di lunga vita attiva, perché uno, si prendono la responsabilità del proprio invecchiamento, perché invecchiare in salute è importante e noi ci possiamo e dobbiamo aiutare, e il movimento è uno di questi elementi importanti. E poi in fondo è anche un messaggio di accettazione, perché sono persone, quando tu vieni in piscina ti svesti, ti scopri, sì, ti metti a nudo, sì, con tutte le cose belle e meno belle di un corpo di over 60, e quindi una profonda accettazione del proprio. E dall'altra parte anche del tempo che passa per certi aspetti. Certo, che per cui non è che le persone che frequentano il nuoto lento non sono tutti nerboruti, muscolosi, abbiamo delle belle panze. Anzi. E anche delle persone, cioè è veramente molto eterogeneo, molto vario, molto diverso come background, sia lavorativo, culturale. È un gruppo, però, devo dire, guarda, meraviglioso. Chi è stato l'iscritto numero 100? Chi è stato l'iscritto numero 100? Una signora.
una signora. E quando si è iscritta avete fatto festa? Le abbiamo dato 2 cuffie invece di una. Il colore? Sì, e le cuffie di lunga vita attiva. Che il colore qual è? La cuffia è bianca e ok. poi c'è sopra il nostro logo che ha dei colori molto belli, fucsia, azzurro e giallo. Ok. Noi tra un po' vedremo anche delle immagini che riguardano un po', insomma, l'attività, eccetera. E poi c'è anche un altro appuntamento in Ma programma. prima di dire Sì. l'appuntamento, solo volevo aggiungere, Sì. scusa che mi sono dimenticata, ma sono una chiacchierona. No, ma perché? Volevo dire perché festeggiamo, avevamo questa intenzione di festeggiare a Tele4, perché vogliamo ringraziare Tele4, perché dobbiamo dire che voi ci avete sostenuti ma insomma, sempre. No, è vero, è un bel progetto, è un progetto sociale e voi ci avete sostenuti sin dall'inizio e moltissimi dei nostri iscritti sono arrivati avendo visto la trasmissione a Tele4, per cui frizzantino per tutti. Frizzantino ideale, perché adesso forse pensare ancora si può in questo paese, probabilmente. Tra un po' riusciranno anche a intervenire in questo. Insomma. Quante volte alla settimana? 2 volte alla settimana, a parte gli impegni che uno può avere, ma 2 volte alla settimana regolarmente, nel mio caso martedì e venerdì, poi ci sono durante la settimana, a parte tutti i giorni, ma ci sono corsi anche in diversi orari. Poi mediamente quel gruppo di cui faccio parte abbiamo sempre gli stessi orari, il martedì e il venerdì, e devo dire che la cosa simpatica è anche che si è, come diceva appunto Ariella, si è formata anche una sorta di amicizia fra noi, nel senso che condividendo sempre la stessa vasca o la stessa corsia, ci si prende in giro, subentra anche una sorta di mini agonismo, di mini rivalsa uno sull'altro in maniera molto simpatica e goliardica. Però. Quali sono i benefici che lei ha trovato? Insomma, a parte logicamente anche, come dire, entrare in un gruppo, insomma, fare queste attività, però immagino che ci siano anche dei benefici che uno sente su se stesso. No, senz'altro, al di là di quella che è l'attività fisica, un'attività fisica che dura appunto 2 volte a settimana per un'ora scarsa, i classici 50 minuti, devo dire molto impegnativi, perché credo che la differenza fra l'attività di nuoto libero, cioè di chi va in piscina singolarmente per conto proprio, sia la cosa positiva sia avere degli istruttori qualificati che comunque ti dicono cosa fare, ti danno delle impostazioni, ti correggono se sbagli qualcosa e ti migliori. Quello che io, al di là dell'attività fisica, la cosa che più mi è piaciuta è che ho migliorato, diciamo, ho imparato a nuotare veramente bene, quindi con quelli che sono le caratteristiche di nuoto serio, la respirazione, i ritmi e via dicendo. Io sai che faccio sempre confusione. È anche nuoto lento o no? Qua sa che io mi perdo sempre. Dunque, il nuoto lento è, diciamo, una filosofia, un pensare di dedicare, a rallentare il tempo, dedicarlo a te stesso, senza un obiettivo, per il solo piacere di migliorare, di imparare una cosa nuova e di farla bene, via via progressivamente di farla bene. Poi dipende dal temperamento delle persone, qualcuno lo fa in modo lento e anche molto lento. Perché? Qualcuno invece lo fa in modo un po' più forsennato. Perché anche mettiamola così, praticare la lentezza non è una cosa semplice. È la cosa più difficile. È un punto di arrivo. Perché devi darti un ritmo particolare. A me capitava quando correvo che insomma, le prime volte correvo come un matto e poi dopo, logicamente, dopo 2 chilometri dovevo fermarmi perché i miei amici quella volta mi hanno istruito in maniera molto, devo dire anche la verità, molto pedante per certi aspetti, e poi dopo ho imparato a dosarmi e a capire ciò. Quindi non è una cosa, perché io dicevo, vabbè, è facile fare nuoto lento, uno va piano, sì, però uno deve anche imparare ad andare piano. No, in realtà è più difficile. È più difficile perché la tendenza devi darti, e in qualche caso devi darti anche un ritmo che non è il tuo. Esatto. Sì. Quello è la cosa più. E in questo sono molto utili gli istruttori, perché ci impostano gli esercizi in maniera tale
poi da impostare questo ritmo diverso, eccetera. Sì, diciamo che la nuotata lenta devi allungarti molto e questo allungarti rallenta e fa sì che anche sei molto molto concentrato su di te. Sì. E quindi quasi quasi è un processo zen, se vogliamo, però diciamo che è un punto di arrivo. Un punto di arrivo. Sì. È molto mentale, perché sembra un'attività solamente fisica, invece è mentale, nel senso che tu devi entrare nella tua testa il ritmo, la respirazione, che è fondamentale, come in tutte le attività. Il prossimo anno, quando compio 60, poi vengo... Tu ce la prometti sempre. Dobbiamo aspettare, va dobbiamo bene. andare lenti anche su questo. Sì. Io rallento il più possibile l'arrivare a 60, quando ci arrivo poi provo anch'io, insomma. Posso un episodio a proposito del nuoto lento? Franco Del Campo, quando va a nuotare, lui fa veramente nuoto lento e credo che faccia veramente una sessione zen, ma Franco Del Campo è stato olimpionico il 60, quindi è molto consapevole e ha controllo assoluto del corpo. È carino che un giorno un signore nella sua corsia gli ha detto: nuota bene, signore, però sa, nuota un poco troppo lento. Non sapeva, no. Dice: guardi che nuota bene, sa, non volevo dire, però nuota un poco troppo lento. Nuota bene. Sì, l'ha gratificato, ha detto: guarda, non voglio offendere, cioè voglio dire che nuota bene, ma... E come io ho dato a mia mamma, che ha 92 ormai, sì, legge di continuo, le ho fatto leggere, credo per la prima volta, i racconti di Chekhov, perché non è il suo genere. Sì. Poi ho detto: beh, com'è? Ah, si scrive bene. Zanzai. Una bella definizione. Zanzai. Allora, il 10 di giugno, il 10 giugno è una settimana dopo il 3 giugno. Sì. Che io dico perché il 3 giugno è il mio compleanno. Ecco là, va bene. Ricordati, Fabio. Certo. Il 10 giugno c'è invece la manifestazione. Sì. Lei di che cosa si tratta? E la manifestazione... Sì, quella invecchiare con... sì. Eccola qua. Sì. La manifestazione tradizionale di chiusura, ecco, questa è quella dell'anno scorso. Allora cosa succede? Tutti i nostri nuotatori, ecco, ognuno con una calottina diversa, queste sono squadre da 6 persone. Ecco, quello è lei con gli occhiali. Ero io. Questo è Antonio, ti ricordi che è venuto l'altra volta? Sì. Ognuno, c'è una squadra, 3 uomini e 3 donne, che fanno una staffetta. Questo è un gruppo di sloveni, perché è stato inserito nel progetto Slow Swim dell'anno... È un progetto Erasmus, è un programma europeo. Siccome non ci facciamo mancare niente, anche noi come alle Olimpiadi facciamo una bella sfilata iniziale. Quindi ogni squadra sfila con il proprio nome, la propria bandiera, il proprio cartello. E ogni squadra è composta da 5... Questi sono austriaci, croati, no, questi sloveni, croati, questo è il gruppo... non riusciamo a leggere, non mi ricordo i nomi, le stelle marine, sì, gli squali e via dicendo, sì. Gli squali dell'Adriatico, del Golfo. Ma ci sono anche dei fuori quota, nel senso più giovani, o tutti quanti? Allora, la regola è che la somma dell'età delle 6 persone deve superare i 360 anni. Allora, se tu ne hai uno di 80, puoi mettere anche uno di 40. Certo. Cioè, in fondo va anche costruita. Vedi quanta gente ci sono. Quest'anno avremo 14, questi vengono da Udine, 14 o 15 squadre, quindi 15 per 6 fa il conto, cioè questi sono bravini, devo dire, questo tuffo. Allora vedi, questi 90. Sono... Scusami? 15 per 6, 90. 90. Sono arrivato 90, con un certo ritardo, ma sì, insomma, esatto. Io non ce l'ho arrivato. Io faccio i conti lento. Vedi, la seconda, non so se hai notato il tuffo della seconda, una decide che lei stile libero nuota rana. Ben buon, indifferente, va bene lo stesso, perché lo spirito è quello. Comunque
è una staffetta, però ognuno dà quello che può dare. Al livello in cui nuota, e qua non nuota male, ma certo che è svantaggiata rispetto a chi nuota a stile libero, ma non importa, perché la staffetta di stile libero è appunto stile libero e ognuno nuota come va, dall'alto, la partenza o dal basso. Dalla vasca. E questi sono tutti con un bel tuffo finale. Alcuni sono, sì, perché poi c'è anche una sì, e dopo ti faccio un commento, anche perché queste foto sono state girate per lo più dalla Laura Sterni e il video è stato fatto dal nostro regista, nonché amministratore delegato, come lo chiamate voi, Sergio. perché poi ti dico, Sergio Mazzullo, che ha fatto sto bellissimo video. E anche questo è molto, gli sloveni, ecco Fabio, la tua squadra. La mia squadra. Poi quella del mezzo deve essere tremenda, quella mora di capelli deve essere terribile. Esatto. Per me è stata un'occasione di ritrovare proprio la mora con i capelli e anche la signora bionda vicino, sono delle ex colleghe. Sì. Ma va? Sì, perché è stata l'occasione per me di ritrovare ex colleghe ed ex compagne di scuola. Tra le altre cose bisogna dire che forse la partecipazione femminile è più numerosa. Sì, questo bisogna dirlo. Sì. Che scuola ha fatto, che per mia curiosità? L'Oberdan. Ma basta che non sia il Petrarca. Ops, ho fatto una gaffa. Tra l'altro oggi abbiamo un bel servizio nel telegiornale di un'iniziativa a cui ha collaborato il Petrarca, tanto di cappello quando si fanno certe cose. E tutto, è anche la serata finale, perché poi vengono consegnate, quindi i tavoli corrispondono a tutte le staffette. Dove siete qua? Perché c'è un ranking, poi c'è un finale con le Sì, premiazioni. questo, sicuramente. Ma non c'è niente di più serio delle cose che vengono fatte per divertirsi, insomma. Sì, poi tutti vengono premiati naturalmente. Ma questo dov'è? All'Eneaca Hotel. Sì, perché abbiamo sì, 80-90 persone a cena, quindi è anche difficile trovare un luogo che accolga. Un posto dove certo, sì. E quindi quest'anno lo fate appunto orari? Nel pomeriggio dalle 4 alle... Beh, intanto mi piace ringraziare Sergio Mazzullo per questo con il suo logo, e questo è anche molto bello, il fatto che poi all'interno dell'associazione trovi competenze diverse e quindi finisce che fai in casa moltissime cose perché ci sono persone competenti che sanno fare, no? O che hanno la passione di fare, no? Sì, in questo bisogna dire la verità, non per piaggeria nei confronti di Ariella, però è lei che, la conoscete, è coinvolgente, riesce a coinvolgere le persone col suo entusiasmo. Sì, grazie. Tra l'altro volevo chiedere anche questo, si sa che questo tipo di iniziative poi creano, come dire, ma lei lo ha anche detto in Francia, una buona quasi dipendenza, no? Nel senso, si aspetta nel caso suo desumo il martedì e il venerdì per andare, quando per una ragione o per l'altra non si riesce ad andare, è come se la settimana fosse monca, fosse priva di qualcosa. Ma certamente, perché io ricordo quando correvo, poi per problemi legati un po' all'età e alla schiena, come sempre. Anche lei correva? Sì, ho fatto anche un paio di mezze maratone con a Trieste, senza nessuna velleità di risultato. Io ho fatto la 24 per un'ora. Bravissimo. Crea delle endorfine, no? Ce lo spiegano i tecnici, e nel momento in cui tu ti fermi ti manca. Questo succede forse non allo stesso livello anche col nuoto, tra l'altro, questo effettivamente è così. Devo dire che qualche volta il martedì e il venerdì, questa è una cosa condivisa anche con alcuni compagni di corso di vasca. Perché loro sono i ragazzi del muretto, no? Sì, perché si trovano prima di entrare, scusa. Sì, no, niente. E qualche volta prima della lezione uno pensa, ma oggi sono un po' stanco, non dico non ce la farò, ma insomma subentra un po' di preoccupazione, molto lieve, molto leggera, dopodiché abbondantemente superata durante l'ora della lezione, che spesso e volentieri alla fine uno dice, ma abbiamo già finito oggi? Sì, ma capita, e poi anche credo se succede quello che succedeva a me quando correvo,
ed è un po' un paradosso perché ti isolavi e ti concentravi in realtà anche sulle cose di lavoro. È paradossale che uno approfitti del tempo libero per pensare al lavoro, però a me capitava, se dovevo preparare delle interviste un po' particolari eccetera, o prima ancora quando studiavo io ho, virgolette, scritto a Basovizza alcuni capitoli della mia tesi di laurea perché andavo a correre, non pensavo ad altro e mi concentravo su quello. Sì, col nuoto è un po' più difficile perché è molto più intervallato. Sì, perché devi anche essere più... Esatto, e con la corsa è molto più facile perché uno ha delle lunghe distanze in genere da percorrere. Probabilmente a un livello diverso chi è... riesce probabilmente sì. No, poi quella corsa corri eccetera, qui se devi appunto anche fare attenzione alla velocità o al ritmo eccetera è un po' più difficile, però vuol dire al di là di tutto serve anche a questo. Certo. Sai, io parlavo proprio l'altro ieri con la mia nipotina che ovviamente fa nuoto agonistico ed è lei, come tutti i ragazzini che fanno agonismo, è molto impegnato, mattina a scuola, pomeriggio in piscina, compiti mattina, pomeriggio in piscina, compiti e così via, però lei dice, mi diceva l'altro giorno, dice ma sai, ho detto ma è pesante, lei va molto volentieri e dice sai però stare a casa tutto il pomeriggio, io un giorno sono stata a casa tutto il pomeriggio a studiare, mi scoppiava la testa, ero sfinita. Invece tu vai a nuoto, perché lei fa questo, ma immagino questo, sì. E per 2 ore la tua testa è sgombra e quindi in qualche modo sei, forse fisicamente, però caricata, sei pronta a metterti a lavorare. Secondo me proprio questo è anche lo spirito proprio del... Sì, 12 anni, 12 anni già. Abbiamo ancora un minuto perché oggi dobbiamo chiudere un attimo prima. Ricordiamo, il 10... Sabato 10, che è una settimana dopo sabato 3, nel pomeriggio ci sono appunto la manifestazione H2O, invecchiare con stile. Anzi con style bisognerebbe, con style, perché a Saggio piaceva con style e abbiamo concesso al... Pensavo che avesse sbagliato di scrivere, fosse rimasto, perché poi delle volte succede anche questo. Giusto una cosa ancora, c'è sempre quell'iniziativa del libro all'interno all'interno della piscina Punto Bianchi c'è una sala che è libera con una biblioteca a disposizione di chiunque voglia, può prendere un libro e riportarlo. Ok, allora siamo davvero in chiusura, chiedo scusa, oggi dobbiamo chiudere un pochettino prima, dicevo, per questioni indipendenti dalla volontà altrui, ma vabbè, queste sono cose nostre. Allora io ringrazio Fabio Bolcic per essere stato con noi, Ariella Ciuc ancora per essere tornata a trovarci. Adesso andiamo in pubblicità, dopo la pubblicità parleremo appunto dell'attività del Dipartimento Ricerca e Sviluppo della dottor Scher. Seconda parte di questa puntata di Trieste in diretta, siamo in compagnia della dottoressa Virna Cerne, che è la direttrice del laboratorio ricerca e sviluppo dottor Scher, presente in area di ricerca. Grazie dottoressa per essere venuta nei nostri studi. 20 anni di attività del laboratorio a Trieste e in area di ricerca. Eravate in 3, siete in 34? 34 adesso, sì, infatti proprio questa settimana festeggiamo i 20 anni nostri del nostro laboratorio della ricerca e sviluppo che è Trieste. Era proprio nel 2003 quando fu presa questa decisione molto difficile dell'azienda, perché un'azienda con sede in Alto Adige, i laboratori erano lì dove si produceva e quella volta fu presa questa decisione di spostare la ricerca e sviluppo, di concentrarsi quindi in un campo scientifico dove c'è un'atmosfera che si poteva fare, proprio dedicarsi maggiormente alla ricerca e quindi investire di più nella ricerca e sviluppo, e ci siamo spostati proprio nel 2003 a Padriciano, nell'area Science Park.
E poi in questi 20 anni chiaramente sono cresciute le attività, è cresciuta l'azienda, anche merito il nostro contributo, il nostro lavoro. Siete anche allargati come sede? La sede in 20 anni l'azienda è cresciuta, siamo diventati una multinazionale. Non dicevo a Trieste, anche a Trieste, allargata sì, come sì, sede. sì, adesso abbiamo tanti laboratori, tanti uffici, abbiamo dei laboratori che coprono dalla chimica alimentare allo studio delle materie prime, quindi più analisi fisico-tecniche delle materie prime, a un piccolo laboratorio di biotecnologie, a un laboratorio che noi la chiamiamo la bakery, dove si possono fare delle prove di cottura, di varie tipologie di prodotto. Avete anche degli assaggiatori? Abbiamo anche gli assaggiatori, abbiamo dei panel, questo non solo da noi a Trieste, al Parco Scientifico, ma anche nei vari stabilimenti produttivi. Ma noi come ricerca e sviluppo formiamo dei vari panel di persone formate proprio a fare analisi sensoriale. No? Senta, dottoressa, che cos'è diciamo, in generale un laboratorio ricerca e sviluppo? Il laboratorio di ricerca e sviluppo è un laboratorio un po' dove da una parte si fanno delle ricerche proprio generiche su quello che poi è importante da da applicare nei prodotti che si vanno poi a sviluppare. Quindi noi ad esempio negli anni ci siamo strutturati sempre maggiormente e adesso per dire siamo strutturati in 3 aree. Una è proprio quella della ricerca e innovazione, in cui si svolgono dei progetti a lungo termine orizzontali che portano degli input, delle conoscenze che si possono poi applicare su vari prodotti e quindi qui abbiamo un'area dove svolgiamo lavori di ricerca su materie prime o progetti agronomici, perché noi seguiamo anche proprio le varietà delle varie colture agronomiche che poi utilizziamo come materie prime. Abbiamo studi su tecnologie di processo, proprio macchinari, perché tante volte bisogna modificare o costruire delle macchinari adatti per i nostri prodotti, oppure anche proprio sull'aspetto chimico dei prodotti. Abbiamo lavorato tanto in passato su dei progetti di studio proprio anche delle componenti aromatiche, soprattutto nei prodotti senza glutine, questo, proprio a livello di molecole che si creano, che hanno una componente aromatica, le analizziamo, capiamo quali che vanno bene, quali no, come crearle, come toglierle. Cioè si studiano vari aspetti un po' orizzontali. E poi abbiamo la parte invece di sviluppo prodotto, che qui siamo divisi sulla parte per noi storica, che è quella del senza glutine, degli alimenti senza glutine, e sviluppiamo i prodotti proprio a livello da laboratorio fino allo scaling up che seguiamo noi nei vari stabilimenti produttivi, e poi lo sviluppo nell'area medical nutrition, dove abbiamo 2 aree, quella degli aproteici per l'insufficienza renale e quella dei prodotti chetogenici per la dieta chetogenica. Senta dottoressa, il vostro lavoro avviene, come posso dire, su indicazione chiamiamola casa madre, oppure andate autonomamente? Come funziona da questo punto di vista? Un po' da entrambe le parti, cioè sullo sviluppo dei prodotti, un po' la casa madre o i nostri colleghi degli uffici commerciali, marketing, che ci dicono sarebbe interessante avere un prodotto di questo tipo, quell'altro, eccetera, oppure noi da ricerca e sviluppo, proprio delle idee, diciamo guarda, abbiamo una bella idea, potrebbe venire questo prodotto, eccetera, allora ci proponiamo di sviluppare noi dei prodotti. Sui progetti più di ricerca, appunto, che vanno poi a creare degli input, delle conoscenze che si vanno a applicare su vari prodotti, e spesso arriva da noi come idee, oppure anche da problematiche che ci sono, no? Cioè, non so, sappiamo che è un punto carente. In passato ho fatto l'esempio dello studio degli aromi dei prodotti. Sapevamo che l'aspetto aromatico degli alimenti senza glutine era sempre abbastanza troppo diverso da quello tradizionale. Allora lì abbiamo investito tantissimo nello studio delle componenti che si creano aromatiche, come andarle a creare le stesse componenti, oppure tante volte proprio nascono da quello che si capisce che sono i punti dove focalizzarsi, dove migliorare i prodotti, dove c'è bisogno di trovare delle soluzioni. Mediamente, so che è una domanda che non ha una risposta secca, però ugualmente la faccio, mediamente tra l'idea di realizzare un prodotto, chiamiamolo prodotto, e l'effettiva, diciamo, messa sul mercato, commercializzazione, quanto tempo può passare in media? Può essere molto diverso, perché
prodotti proprio nuovi in cui dove si necessitano proprio anche delle tecnologie nuove, tante volte i prodotti sono legati a degli impianti nuovi che bisogna acquistare o modificare, allora si parla di 2-3 anni per avere un nuovo prodotto, però ci sono dei prodotti invece magari che ci si attiene a dei prodotti già simili, in cui si cambia più solo l'aspetto sensoriale e allora si riesce anche in meno di un anno dall'inizio all'agio sul prodotto. Dipende molto appunto tutta una serie di cose. E allora, io devo dire la verità, non ho mai provato, ma per una questione anche di, diciamo anche di rispetto nei confronti delle persone magari che non tollerano il glutine, a me sembra, alcuni dicono, io ho provato lo stesso, che so, la pasta particolare, cioè, mi sembra anche irrispettoso, insomma, perché non è che sia una caramella nuova, però diciamo, fa bene anche a chi non è intollerante un prodotto per intolleranti, o non è un discorso che sta in piedi? Cioè, non fa né male né bene, cioè, può essere un'alternativa, cioè, a livello nutrizionale è completo, è equilibrato come un prodotto normale. Quindi se una persona che anche se non lo necessita mangia dei prodotti senza glutine, va bene. Però non è che porta cioè, se uno non è celiaco o non ha delle sensibilità al glutine, al frumento, perché oggi non si parla solo di celiachia, ma ci sono tante persone che hanno proprio questa sensibilità al glutine, al frumento, che è comunque irritante per molti, anche se non è proprio celiachia. Ecco, se uno non ha questi problemi, non è che deve tenersi a dieta senza glutine, non è che ha un beneficio, però lo può mangiare. Secondo me una volta mangiare prodotti senza glutine era quasi un po' penalizzante perché c'era un gap di qualità. Oggi la maggior parte dei prodotti ormai sono molto simili, quindi tante volte può essere anche un diversivo, no? Sì. Io avrei sempre l'idea, come dire, sì, mi sentirei un po' a disagio, per dire la verità, se devo esserci, ma insomma, è vero anche però che sempre più spesso, per ragioni anche facili da comprendere, però è vero che sempre più spesso, per esempio, non so, anche nei ristoranti, eccetera, si preparano anche dei prodotti appunto senza glutine, eccetera. Io mi ricordo, quando studiavo all'università, c'era una nostra compagna di università che era intollerante e doveva portarsi appresso, che so, il suo pane, ed era vista un po' soprattutto, devo dire la verità, soprattutto dal personale dei ristoranti con un po' di, vuole dire fastidio, insomma, però sempre c'è un atteggiamento un po' particolare, no? Come dire, questa se porta il pane da casa, e certo, se no. Adesso mi pare che insomma la situazione è migliorata tantissimo, perché comunque la vita fuori casa è sempre la parte più critica per un celiaco, certo, o una persona che deve tenersi una dieta senza glutine. Però diciamo che le cose sono migliorate, perché ci sono tantissimi ristoranti, pizzerie che offrono anche dei menù senza glutine. Quello è migliorato, sì, è sempre però chiaramente più difficile. Però volevo aggiungere una cosa, che comunque a tenersi una dieta senza glutine, che se uno non lo necessita, non porta un beneficio, è indifferente. Però quello che è interessante è che comunque nei prodotti senza glutine cosa succede? Per loro natura si utilizzano dei cereali, pseudocereali diversi al frumento, mentre tutta la nostra alimentazione è basata molto sul frumento, noi utilizziamo tantissimi altri cereali o pseudocereali, che sono il miglio, il grano saraceno, l'avena, il mais, il riso. Quindi in tanti prodotti può essere anche un diversivo di sapore, di gusto, no? E anche a livello nutrizionale sono molto ricchi questi. Poi immagino anche adesso, però, questa è proprio una che possa anche in qualche modo risolvere dei problemi pure in famiglia, nel senso, presumo che mangeranno tutti quanti la stessa pasta, infatti, ecco, insomma, anche perché adesso mi pare di capire che anche i prezzi siano un po' più alla portata, stanno allineando, perché i numeri crescono, quindi si arriva a un'economia più in scala, più fattibile per tutti. E mi diceva anche prima di andare in onda che molte persone scoprono anche tardi il fatto di essere intolleranti, cioè, la vulgata vuole che già da bambini si scopra l'intolleranza, però sempre più spesso ci sono persone che scoprono di essere intolleranti quando sono anche adulte, e addirittura delle volte
come si potrebbe definire, più che adulti, ecco, insomma. Sì, questo è il fattore un po' critico, no? Perché certo, sì, questo sì. Cioè, ci sono ancora tantissime persone che non sanno di avere la celiachia o questa sensibilità al frumento, al glutine. Di solito sono proprio quelle forme più non forti, no? In cui abbastanza asintomatiche o completamente asintomatiche, in cui non si hanno i sintomi, che però dall'altra parte sono quelle più pericolose, perché, certo, perché l'infiammazione c'è a livello intestinale, quindi negli anni, per tantissimi anni, avere questa continua infiammazione può portarsi delle conseguenze. Quindi se uno solo ha il dubbio conviene andare a controllare. Ecco. Allora, per quanto riguarda lei diceva che il vostro lavoro si divide in tre filoni. Sì. Per quanto riguarda la dieta chetogenica, voi avete in programma, credo venerdì prossimo, venerdì e sabato, questo fine settimana, avete in programma su In Area Science Park un convegno, insomma, una conferenza internazionale, meglio, dedicata proprio alla dieta chetogenica. Di che cosa stiamo parlando esattamente? Questo è un ambito molto nuovo, infatti poco conosciuto. Della dieta chetogenica si comincia a parlare sempre più spesso, è praticamente una dieta in cui il rapporto che normalmente di carboidrati, proteine, grassi che uno nell'alimentazione viene completamente invertito, cioè la maggior parte dell'energia arriva dai grassi e mentre viene ridotto al minimo quella dei carboidrati. Diciamo che si parlano di diete ketogeniche 4-1, 3-1, 2-1, dove il primo numero rappresenta la componente di grassi e l'1 la somma dei carboidrati e proteine. Cosa succede? Alimentandosi con una dieta di questo tipo, che vuol dire rivoluzionare completamente la propria dieta, il nostro metabolismo va in un ciclo di chetosi, cioè comincia a sviluppare dei corpi chetogenici nel sangue, che vanno a nutrire le cellule, cioè invece che le cellule, invece che nutrirsi con il solito metabolismo del glucosio, no, che arriva dai carboidrati, eccetera, si passa al metabolismo basato sui corpi chetogenici, quelli proprio che arrivano da una dieta chetogenica, che un po' va a simulare quello che succede quando una persona o comunque quando un animale, un mammifero, rimane senza mangiare per tanto tempo e che comincia a consumare i propri grassi, no? Sì. Cioè l'uomo, l'animale ha questa salvezza che in periodi di carestia in cui non si mangia per tanto tempo passa a consumare i propri grassi e quindi va in questa chetosi. E cosa è studiato negli anni, ma già da tantissimo tempo, che si sa, che si è visto che in questa chetosi, quindi facendo una dieta chetogenica in chetosi, si vanno a nutrire con questi corpi chetogenici delle cellule che danno energia alle cellule che magari hanno qualche problema oppure comunque hanno un'azione antinfiammatoria. Diciamo che le patologie su cui proprio ormai viene considerata e viene prescritta sono poche. E una di queste, quella più importante, diciamo, è l'epilessia farmacoresistente, che è quella cui appunto sulla cui abbiamo organizzato questo congresso qui a Trieste questo venerdì e sabato, dove verranno nutrizionisti e medici da Italia, Germania, Austria che seguono proprio l'epilessia. Cioè l'epilessia proprio nelle linee guida internazionali vengono provati un primo farmaco, un secondo farmaco, un terzo farmaco. Se anche il terzo farmaco non ha azione sul miglioramento delle crisi epilettiche del bambino o del paziente, che può essere anche adulto, allora si interviene con una dieta chetogenica e nel 50-60% dei casi si risolve la malattia. Non sempre, però c'è un grande miglioramento e quindi adesso viene anche prescritta. E questa dieta chetogenica a base di grassi è molto difficile da fare. È quello che noi... In che senso è difficile da fare? Perché cioè uno non può più mangiare farine, amidi, cioè quindi tutti i prodotti da forno, non può più mangiare la carne, il pesce, cioè deve mangiare quasi tutto grasso. E quello che noi stiamo facendo è proprio, abbiamo sviluppato negli ultimi anni, abbiamo lavorato tantissimo nello sviluppo di prodotti che sono proprio a base di grassi, con pochissimi carboidrati, proteine, tantissime fibre,
e abbiamo sviluppato i prodotti che aiutino una dieta chetogenica durante la giornata, cioè quindi dal biscotto al dessert, a 3 tipologie di pane, allo snack, a delle cremine da mettere sullo snack, cioè varie delle bevande che sono chetogeniche, cioè in modo da aiutare le persone a tenersi questa dieta chetogenica che è difficile. Ed è un settore molto interessante perché sembra che ci sono tanti studi adesso anche su altre malattie, a livello di studio per il momento, in cui si vede che una dieta chetogenica può aiutare anche tante altre malattie neuroinfiammatorie e neurodegenerative. Ecco, e anche in questo caso sono diete che vengono prescritte a chi ha determinati problemi, cioè non è che uno gli salta in testa l'idea, dice sai cosa, oggi faccio la dieta. Cioè, mentre è senza glutine, anche se uno lo necessita, è uguale a livello nutrizionale, qui parliamo di una dieta che è completamente diversa, basata sui grassi, quindi uno deve avere questi problemi forti. Sì, certamente. È una dieta che va seguita, prescritta, e anzi c'è proprio anche la problematica grossa è che ci vogliono nutrizionisti, dietisti che supportano i pazienti in questo, perché non è facile. E per quello che riguarda il vostro lavoro in questo settore, no? Vediamo se riesco a formulare la domanda in maniera comprensibile prima di tutto a me, nel senso, qual è il cibo, mettiamo così, l'alimento più difficile da realizzare proprio perché deve sostituire, immagino, qualche cosa di particolarmente saporito o non so, è chiaro? Sì. Ma io faccio l'esempio, porto l'esempio quello del pane. Perché ci abbiamo lavorato anni, ma fare il pane che contenesse 2/3 del suo contenuto fosse grasso e che non fosse un grasso, cioè che non fosse mangiare margarina o burro. Abbiamo lavorato tantissimo, ma siamo arrivati ad avere un ottimo prodotto, perché siamo riusciti con delle fibre, con degli amidi resistenti, quindi che non sono amidi che hanno una funzione di fibra, non vengono digeriti, eccetera, a creare una struttura, un alimento che non lascia poi alla fine grasso, ma che ha una buona struttura, un sapore. Ecco, e in questo caso, mi perdoni... E questo aiuta perché è difficile questa dieta, è difficile. Non mi immagino, solo l'idea è abbastanza... Ma per esempio, ecco, nel caso, non vorrei che sembrasse una domanda banale questa mia curiosità, però per esempio, in questo caso e anche in altri casi, le persone che magari sono proprio chiamate ad assaggiare, insomma, come riescono ad essere neutre rispetto a quello che mangiano, cioè a dire magari a qualcuno può piacere determinate cose piuttosto che altre. Come fa in questo caso, per noi che andiamo a vedere un film, possiamo anche con più facilità, diciamo, mi piace questo attore, va bene, starò attento in un certo modo, questo attore non mi piace, farò un po' di fatica a farmi, tanto per rimanere il passaggio alla dieta chetogenica è un passaggio difficile, una dieta molto difficile, e questi prodotti aiutano tantissimo e questa è la nostra missione. È un'area nuova, anche noi siamo sul mercato da qualche anno, non è tantissimo, e per noi, anche per questo collaboriamo tantissimo con gli ospedali, con i medici, con i nutrizionisti, perché è molto importante proprio avere anche il riscontro e capire le esigenze che hanno le persone, e stiamo lavorando su questo, proprio a capire cosa possiamo migliorare, o che prodotti mancano. Sì, è ancora, se non in divenire, comunque quasi un work in progress, si potrebbe dire. Perché anche proprio a livello fra i vari paesi o fra le varie regioni ci sono anche differenze di come viene interpretata questa dieta chetogenica, non tutti, certi le fanno un po' più soft, certi più in maniera più dura, ci sono tanti dibattiti, nonostante ci sono delle linee guida comuni, però ci sono tante interpretazioni diverse e ci sono anche purtroppo zone che ancora non viene prescritta questa dieta perché ci necessita un supporto dei nutrizionisti e dietisti che aiutino, uno non riesce a farla da sola e purtroppo non sempre si è strutturata in tutti gli ospedali con dietisti, nutrizionisti che riescono ad aiutare, quindi è una situazione ancora molto eterogenea. Deve esserci anche una questione di strutture e sovrastrutture, insomma, anche per questo tipo di... la figura anche del dietista, del nutrizionista è ancora un po', tante volte non abbastanza forte negli ospedali piccoli. Sì, certo. Quindi...
E invece per quanto riguarda, così come dire, chiudiamo anche lo spettro, la dieta aproteica? La dieta proteica è un settore che siamo più di 10 anni ormai, cioè noi facciamo degli alimenti completamente senza proteine e anche a bassissimo contenuto di sodio e potassio per le persone che soffrono di insufficienza renale. Okay. Cosa succede? L'insufficienza renale è una bruttissima malattia. Quando si arriva, ci sono vari stadi, adesso esattamente è un po' complicato spiegare, ci sono vari stadi, ma quando dopo si arriva a un certo punto in cui è molto grave e si deve ricorrere alle dialisi. Le dialisi sono un disastro, è una brutta situazione, ecco. Cosa succede? Che si cerca quindi di consigliare le persone che hanno insufficienza renale, quando vedono che cominciano ad avere disturbi e che hanno questo problema, di tenersi una dieta proteica, perché le proteine e questi minerali vanno a appesantire i reni e a peggiorare la situazione. Invece, tenendosi una dieta aproteica stretta, si riesce proprio a rallentare tantissimo il peggioramento della malattia e quindi spostare questo brutto arrivo della dialisi molto più avanti. Si riesce anche magari senza arrivarci, però si riesce veramente, in certi casi quasi anche fermare il peggioramento della malattia, ma comunque a rallentare tantissimo questo peggioramento. Quello che succede purtroppo ancora oggi è che viene l'insufficienza renale anche lì un po', tante volte viene riconosciuta anche lì un po' tardivamente. Sarebbe meglio, bisognerebbe fare più controlli ognuno e vedere se cominciano ad aversi questi problemi, perché prima la si prende, prima ci si mette in dieta proteica e allora riesco a avere i migliori benefici di questo. Il vostro lavoro, mi pare di capire, anche rispetto a quello che lei ci ha detto prima, del rapporto, diciamo così, con la casa madre, eccetera. Mettiamola così, i prodotti che voi realizzate e che poi vengono anche messi in commercio, come posso dire, sono prodotti che appunto aiutano le persone, e come fate poi a farli conoscere? Questo è un compito, mi viene da dire, è compito su, cioè nel senso che non è, però poi devono appunto anche essere messi sul mercato, insomma. Sì. Cioè, la nostra missione è fare proprio alimenti che rispondono a delle esigenze nutrizionali. No, ecco. Sono alimenti proprio per esigenze nutrizionali particolari, che quindi può essere la dieta senza glutine o una dieta aproteica oppure una dieta chetogenica. La nostra missione è di fare questi prodotti migliori possibili, cioè in modo che cioè, la qualità sensoriale è un aspetto fondamentale, cioè, le persone che devono tenersi queste diete non vogliamo che siano private del piacere di mangiare, no? Sì. Quindi fare dei prodotti che sono a livello nutrizionale equilibrati e giusti, ma dove diamo molta importanza all'aspetto sensoriale e anche al momento conviviale durante la giornata, cioè che riusciamo a aiutare i vari momenti della giornata. Sì, perché in questo modo non sono nemmeno esclusi da quei per poter fare momenti. Una vita normale, sì, insomma, sì. E lasciare il piacere del mangiare. Questa è la nostra missione. Poi chiaramente come viene comunicato, come tutte le aziende abbiamo un ufficio comunicazione, si è presenti a molti congressi, si lavora con i medici, con gli ospedali, si fa la pubblicità, senza glutine c'è la pubblicità anche alla TV ormai, perché è un settore così largo. Pur non essendo medicinali, comunque il rapporto con i medici deve, certo, quantomeno perché il medico indicherà al medico paziente, che guarda indica di fare quella dieta. Perché si trovano, immagino, in supermercato, desumo. I prodotti senza glutine sì. Sì, quindi gli altri no. No, in farmacia sì. Ah, e comunque gli altri, quelli... Sì. Sì, per forza, perché sì, sennò poi... mi pare di capire anche che è un settore in continua innovazione, insomma. È in continuo sviluppo.
In tutti e tre i settori, anche del senza glutine, che uno pensa che si sappia già tutto, invece non è così, è in continua evoluzione, perché anche proprio a livello medico, di ricerca, viene fatta tantissima ricerca, e le grandi evoluzioni degli ultimi anni è che non esiste solo la celiachia, ma che il glutine, ma non si parla solo di glutine, ma anche proprio del frumento, perché sono coinvolte anche altre proteine del frumento, crea dei disturbi, delle infiammazioni anche a tantissime altre persone. Quindi si parla appunto anche di queste sensibilità al glutine, sensibilità al frumento, che non è la celiachia, e sono numeri molto alti di persone che hanno questi problemi. Quindi anche qui c'è tutto uno sviluppo. Sono numeri, come posso dire, che in realtà ci sono sempre stati, ma non si conosceva, diciamo così, oppure si può considerare una sorta di aumento. È difficile perché mancherebbero non si conoscevano. Cioè, la celiachia ancora oggi tanti non sanno di essere celiaci, quindi c'è un aumento di diagnosi. Però una volta si parlava solo di celiachia, oggi ormai è scientificamente dimostrato che ci sono persone che gli fa male mangiare il frumento o il glutine, ma non è la celiachia. Cioè, si era accorti negli anni, ma questo nei decenni, che c'erano delle persone che stavano male quando mangiavano frumento e glutine, poi gli facevano il test della celiachia, dicevano no, non ho la celiachia, però si mettevano a dieta e stava bene. Quindi dopo questo è stato scientificamente provato che ad altre persone, ma che sono tantissime, crea proprio delle infiammazioni che hanno proprio un meccanismo diverso. E quindi anche in questo ambito c'è uno sviluppo, ci sono sempre più conoscenze, ci sono più studi, e adesso ci sono appunto chi sta anche attento a queste sensibilità al glutine e al frumento. Non c'è mai nessuno a cui facciano male le zucchine, per dire la verità, che a me non piacciono per niente. Quindi, però grazie anche a prodotti come i vostri, eccetera, le persone che non so nemmeno se il termine è corretto e soffrono di celiachia, ma usiamolo per comodità, escono anche dallo stigma, no? Cioè, come diceva lei, possono comunque fare una vita normale anche di relazione senza essere additati, oddio questo non può mangiare, cioè, diventa anche... Sicuramente, ma non solo questo, cioè io penso che negli anni noi abbiamo dato di nuovo il piacere di mangiare celiaci. Io penso che come azienda possiamo dirlo questo, perché adesso ci sono prodotti magari più buoni, meno buoni, ma abbiamo tantissimi prodotti che sono proprio buoni, quindi e comunque il celiaco, è tornato il piacere di mangiare, questo è fondamentale. Ecco. In tempi più brevi, secondo lei, quale dei vostri tre settori conoscerà uno sviluppo ancora maggiore? Ma sono tutti tre ambiti di grande sviluppo, perché sono tutte tre problematiche molto grosse. C'è il settore senza glutine, un settore che è in sviluppo. E quello è quello più evidente, insomma, se vogliamo, anche diciamo perché che l'ultimo di cui abbiamo parlato, quello della dieta chetogenica, di cui appunto adesso ci sarà questo congresso questa settimana, è quello dove è ancora nelle fasi iniziali a livello proprio scientifico. Ci sono tantissimi studi in questo ambito, però è ancora poco conosciuta la dieta chetogenica. Cioè, noi adesso abbiamo fatto questo congresso sull'epilessia farmacoresistente perché è dove c'è un allineamento scientifico, dove ci sono delle linee guida, eccetera, ma ci sono anche tantissimi altri campi di studio, a livello di studio, in cui si vede come altre malattie neurodegenerative come l'Alzheimer e il Parkinson possono beneficiare da una dieta chetogenica. Però queste sono cose a livello ancora di studi, proprio che ci vorrà chissà quanti anni per capire quanto se ne beneficia, perché se è poco, no? Quindi capire quanto i meccanismi, eccetera, ma sono ambiti veramente del futuro, di come con la nutrizione si può aiutare determinate patologie gravi. Un'ultima domanda, delle 34 persone che lavorano al laboratorio, dove, è brutto dirla così, dove le avete, non mi viene in mente un termine. Da dove vengono? Ecco, diciamo, da dove vengono, nel senso, qual è la loro diciamo, preparazione medica o accademica? Allora, noi abbiamo tantissimi laureati in scienze e tecnologie alimentari. Ok, che è anche una facoltà, io uso i vecchi termini, che è molto sviluppata proprio per le ragioni
regioni di cui discutevamo fino adesso. No? Abbiamo tanti laureati in scienze e tecnologie alimentari e molti di Udine, che c'è la facoltà, però non solo laureati da Udine, abbiamo un po' anche da altre regioni d'Italia, ma non abbiamo solo laureati in scienze e tecnologie alimentari, abbiamo anche abbiamo dei biotecnologhi, abbiamo degli ingegneri, abbiamo un chimico, abbiamo degli agronomi. Insomma, abbiamo un po'... Quindi molto ampio anche il range di professionalità. Ma come percentuale diciamo che i laureati in scienze e tecnologie alimentari sono la maggioranza, però copriamo anche diverse aree, molti della regione ma anche molte di altre regioni, anche di altri paesi adesso abbiamo abbastanza... Quindi insomma siamo abbastanza internazionali, avete tutte le ragioni per festeggiare i 20 anni. Sì, insomma. certo. Allora io ringrazio, spero di non essere andato oltre con i tempi, ma vabbè, pazienza, semmai vedremo di recuperarli in altro modo. Ringrazio la dottoressa Virna Cerne, che è la direttrice del laboratorio Ricerca e Sviluppo della Dottor Scher, che sta in area di ricerca. Grazie ancora e buon lavoro. Grazie, grazie. Noi ci vediamo domani come sempre alle 18. Questo spazio è realizzato in collaborazione con Fondazione CR Trieste.